A Roma, chiusura della 2 giorni degli Stati Generali di Forza Italia, l'intervento di Silvio Berlusconi che su Putin dice sono profondamente deluso dal suo comportamento. Cecilia Primerano. L'accoglienza calorosa lo emoziona e Silvio Berlusconi lo ammette, troppi 3 anni di assenza, ma ora la scena se la prende tutta, con un discorso in cui c'è innanzitutto la preoccupazione per gli orrori del conflitto in Ucraina, che chiama veri e propri crimini di guerra. La Russia non può negare le sue responsabilità, sottolinea, condannando senza sconti le scelte di Putin. Non voglio nascondere di essere profondamente deluso e addolorato dal comportamento di Vladimir Putin, che si è assunto una gravissima responsabilità di fronte al mondo intero. Fare tutto il possibile per fermare il conflitto. Per l'ex premier l'Italia deve lavorare per arrivare ad un compromesso di cui il sostegno alla linea del governo Draghi e la rivendicazione del profilo europeista e atlantista di Forza Italia. Berlusconi, che riceve l'appoggio del segretario generale del PPE Lopez, mette in guardia dal rischio recessione. I provvedimenti del governo vanno nella giusta direzione, riconosce, ma sono insufficienti. Su riforma della giustizia, casa e fisco tiene il punto. Noi non consentiremo mai a nessun governo, come non le abbiamo mai consentito, di mettere le mani nelle tasche degli italiani. Non consentiremo mai a nessun governo di colpire la casa, che per noi è sacra. Berlusconi infine rivendica la centralità di Forza Italia, siamo e saremo determinanti. E su giustizia e fisco prosegue il dibattito.